Il ricordo di te Il ricordo di te mi abbraccia caldo, in questo giorno d'inverno, freddo e buio, come fredda e buia è la mia anima da te lasciata. Il tuo volto, i tuoi occhi ancora vivi in me, li vedo nei miei occhi, riflessi in quello specchio, non ancora rassegnati, in mille frammenti spezzato, di te e di me. E vorrei ancora abbracciarti, e vorrei ancora vederti, e vorrei ancora molto di te e di me. Prima che nella mia memoria lontana tu diventi fantasma e poi lentamente te ne andrai, così sbiadirà dentro di me quel ricordo che ho di te. Prima che la mia memoria lontana tu diventi fantasma e poi lentamente te neanche. Prima che la mia memoria lontana tu diventi fantasma e poi lentamente te neanche. Grazie.